Dice che sono pazzesca, sare il fascino della tedesca, solo uno spicchio della mia pesca Maldita, come ti credo? Siamo dicendo che è il mamano? Mamma ti c'è la telefono? Here comes the sun, here comes the sun, and I say, it's alright Yeah, darling, the smile's returning to the faces Yeah, darling, it seems like since it's been here Raga, sono in camera e sono contento tutta la camera per me, per di più c'è la vasca, quindi tra un po' vado a farmi un bel bagno perché ho bisogno di rilassarmi, anche perché i prossimi giorni saranno abbastanza impegnativi. Però sono molto contento anche perché era da un sacco di tempo che non mi capitava di fare appunto un viaggio per lavoro e di stare in un hotel e poi il letto è enorme, sono contentissimo, io sono super distrutto, però sono molto contento. Perciò a tutti gli amici importanti che ci fanno regalare le stesse e andare a cercare le stesse. Grazie